Ma il peggio che tu stava, ma se ti sottica, ah ah ah, c'è un po' che fa, we we we, e chiamatemi bene, ma venta corta corto io non volo aprire, e pure le lezioni io voglio presentare. Ah ah ah, c'è un po' che fa, we we we, tutto sosta per me, sarò la grande stella del moderno varietà, sarò la grande stella del moderno varietà, La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Agulare, non ti è stata, parla, tu mi fai stato dubbio, perché hai mandato la pancarella? Parla! E quale sarebbe questo dubbio? Cosa non ho fuori con cazzo! E io non ho fuori con cazzo! Insomma se vuoi sapere cosa è stata! E io non ho fuori con cazzo! E io non ho fuori con cazzo! E allora? Popolo! Ha ascoltato? Voi non sapete che è in questa cazzo? Si sta dopo il suolo! Piazza si dice no cazzo! Ma è stato giusto! Come è stato giusto? Piazza! Voi non sapete che è in questa piazza? Sta per nascere! Si è giusto! Ma che mori! Sta per nascere! Sta per nascere la nuova vedetta! Del caffè sciantato! Si è giusto! Si è giusto! Si è giusto! Ma qual è la baritta? Vedetta! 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 Ma sciantosa! Guardate! Fa sciantosa! Si è giusto! Si è giusto! Vediamoci! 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 Vedetta! Ah! Come ti permette! Ma tu vado! Ma va? Ma mi ha fatto la cancionutina! Si? Si! Ma vieni a me la cancionutina! Sono stata al Salone Margherita e ho fatto un provino e sono stata scritturata! Sto scritturata? Troppo! E qua ci sembra una bella canzone, ma io voglio dicere una cosa, guarda quella cosa. Ehi, io sia a canta, a canta per questo, e non con te. E mamma, più le ricche. E anche la pezza. Ma non so chi concetta, ma soli le cancini, c'è il tuo privilegio, il rami non voglia di. Quando a maria si saia, e si non fa l'unità. O c'è il tuo privilegio, ma se si quantità. E una piata. Oh, francisa, e via per spagnolo, lei non dava con te volo, metta con tutti i mochi, e via per francisa, e via per spagnolo, lei non dava con tutti i mochi. E, caro, francisa, guarda qua, io mi regalto in una sede, oh, risuola di cella, prende una pietra a me, e vado insieme a te, e vado in un'altra, e vado in un'altra, e vado in un'altra, ma io non c'è la stella, donna in capisciata, E, caro, francisa, e via per spagnolo, lei non dava con tutti i mochi, e via per spagnolo, lei non dava, metta con tutti i mochi. di voglia, di caro pepe, di quanto fa, di quanto regazza e non sentiti. E beh, se ti è benissimo, poi capito. E poco, poco, poie, si chi fa, si divinite, il leggo, ma non broie, se un po' di baccavi. Ma che c'è il mio forte, la cazza che ha fallato. Quanto che avessi conto, tutto è che può aggiustare Il mio figlio è fatta accesa Che il mio figlio è spagnolo, lei è contato con il premolo, è stato scattivo il figlio Che il mio figlio è spagnolo, lei è contato con il premolo, è stato scattivo il figlio Caro bebe, su quanto fa, il quargo è il contino, se chiedi, se non fa Caro bebe, su quanto fa, il quargo è il contino, se chiedi, se non fa Mamma! Ma quella! Uè! Sto passando, questa voce al troncone è scorduta! Sì, sì... Ma... Sto volendo dire una cosa... Ayer sera... Ha sapicciato con il papà? E' a me che me l'embolso! Come che me l'embolso? Non puoi sapere... Un battimento perché... Che è stato? Eh, dici... Le abbatte la roba... Te ne vado! Papà mi ha fatto una schifetta ayer sera... Ha detto che io... Ha fatto un po' le tasse... Una schifetta... Non ve' a niente... C'è un po' le tasse... Ma poi capisci... Ma quella... Proprio ayer... Ho fatto un po' le tasse... Ma poi c'è un po' le tasse... Non si può fare... E' la cosa... Mannaggia! Mannaggia! E' la mia... E' la mia... Dove... Non lo so... Non lo so... E' la mia... Ma la mia... E' la mia... Ma la mia... Ma la mia... Ehhh... Vienacca! Allora vai... Io... i figli mi dava la vita uè, state parlando di me? no no, amore Giglio che ci ho detto, mamma vita? è così di sbagliato sono passato con me, non faccio parte la mamma vita amore c'è stata voglia di mamma vita che tu sei cosa sai sasrà che so con una fra di amare carina a te mi racchio freddo la faccia faccio brutta domanda per un giardino cospizia e una paziente di caminata ma se voglio ti chiedere via perché sarà e non sarà che tu sei che tu sei e non sarà è così di sbagliato e non la faccia che non la faccia è così di sbagliato Buongiorno a tutti. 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 Ti conosco cosa portare qui, all'età di tutto il mondo, tu le dine vanno a casa, tu le più grazie a me. All'onso, sono felice se ti penso, cominciando a stiluare, baronessa di Palmas, io voglio sentar, e porto dopo te, e io te l'aiuta, sarò fedele e onesta, e non ho fatto la santa. E voglio che l'ho fatto, io te voglio scusare questa roba, e te l'aiuta, e me lo faccio la santa. Amici, scusate una domanda. Prego, anche due. Non ho una, due. Mi ha citato due. Ma non ti ho preparato, va, siccome, ma lo faccio prima per tramite. Amici, è da tempo che io e il cittadino qui presente voliamo fare una domanda, ecco. E voi, che fatica facette? Io non faccio niente, eh? Nicoli, io guardo. Guarda, io non avevo capito, scusate. E, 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 dicideva, stagazzare, su quanto ti guardate. Io guardo sì, io guardo. Ma, eh, amici, scusate sempre la mia ignoranza, eh? Ma, ma che guardate? E, beh, certamente guardate, ammaculato, accendere il passo. Io guardo. Amici, scusate sempre la mia ignoranza, eh? Perdonate. Ma, ma me è buscata, ma ti? E, eh, che ha già buscata? Esce, ma te, vieni il limone, tu, hai capito? E se non cazzo un uomo, non fammi parlare. Tu, uomo? Che, che è un uomo? Amici, scusate sempre la mia insistenza, eh? Ma, io, volevo sapere. Ma, dai, hai figliato pure il capito? Amici, io volevo sapere. Perché? Mi chiamano, umano. Perché io guardo. Sembra. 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 scicca è pronta a ragionare all'erataccio in un'oro che abbrassero così da venire da venire a picciolta a me quando dico io mi dò per me casate ma ce la prima che sta passando E' scantata' una mossa su cavalli da camman, su un canzista ma su e cora e mi faccio rispettare. No, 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 no. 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 No, no, no.